Vincenzo Corbo torna a ricoprire la carica di sindaco di Canicattì, sostenuto da alcune liste civiche e ha avuto la meglio nel ballottaggio col suo avversario Cesare Sciabarrà, ottenendo quasi il 53% dei consensi. Il sindaco uscente Ettore Di Ventura era già uscito dai giochi dopo il primo turno. A Favara invece è stato eletto Antonio Palumbo, sostenuto dal cartello PD Movimento 5 Stelle. Un'affermazione in questo caso nettissima che ha visto Palumbo battere il suo avversario del ballottaggio Salvatore Montaperto, sostenuto tra gli altri anche da Diventera Bellissima di Nello Musumeci. A Portempedocle infine il terzo comune grigentino che andava al ballottaggio è stato eletto nuovo sindaco Calogero Martello, candidato sostenuto da Forze Italia, che ha sconfitto il suo avversario Salvo Iacono che aveva tentato la strada dell'apparentamento Corrino Lattuca dopo il primo turno con un distacco finale di circa 600 voti. Anche qui la sindaca uscente Ida Carmina del Movimento 5 Stelle era stata sconfitta già al primo turno. E se sul risultato di Caneghetti a Portempedocle la parlamentare di Diventerà Bellissima, Giussi Savarino, esprime compiacimento per le vittorie di Diventura e Martello, dicendosi naturalmente dispiaciute del dato di Favara, per la vittoria a Favara di Palumbo a dirsi soddisfatti sono sia il segretario regionale del PD, Antonio Barbagallo, che quello provinciale, Simone Di Paola, nonché il deputato regionale Michele Catanzaro. Grazie a tutti.